Tu guarda quanto mi ha tagliato i capelli questo. Già ce n'ho 4 in testa. Vabbè, meno male che è estate. Buongiorno a tutti e bentornati. Oggi renderemo onore alla capacità, all'intelligenza, alla genialità delle nostre mamme e delle nostre nonne. Perché come dice un grande comico romano sulle mamme... I valori antichi, le mamme antiche, una delle eccellenze dell'Italia, cara signorina, è le mamme che stanno in Italia, non ci stanno in nessuna parte del mondo, mettono una firma, da nessuna parte, le mamme, i sacrifici che... La mamma italiana con 2 figli, la media con 2 figli, è chiamata mediamente al giorno dalle 250 alle 300 volte. Questo qui, amà me porti, amà me dai, con una scusa banale, già che stai in piedi. A madre fa, non è che sto in piedi, è che non riesco a mettermi a sede. Santa verità, santa verità. Ma perché tutto questo preambolo? Perché voglio veramente dare onore alle capacità delle nostre mamme e delle nostre nonne che in passato, in gravi ristrettezze finanziarie o addirittura in tempo di guerra, riuscivano con pochissimo a fare dei piatti straordinari. Ed è una caratteristica totalmente italiana. Voi immaginate che questo sugo finto viene fatto esclusivamente con gli odori, sedano, carote e cipolla. E io vorrei ricordare che una volta gli odori venivano messi nella sporta al mercato gratuitamente dopo aver fatto la spesa. Oggi purtroppo li paghiamo e quindi lo facevano a costo quasi zero, quasi nullo. Allora noi ci vediamo adesso la ricetta e gli ingredienti e poi giusto 2 parole alla fine del video. Vi aspetto dopo. Poi chiaramente se voi siete la prima volta che mi venite a trovare qui sul mio canale, lì sotto c'è sta il quadratino rosso, cliccate iscriviti, se cliccate anche la campanella rimarrete aggiornati sulle prossime ricette e ci vediamo dopo. Tritate finemente la cipolla. La carota, e il sedano, togliendo anche i filamenti con il pelapatate. E mi raccomando, fate attenzione, non fate come me che ci ho messo il dito sotto al coltello. In una padella mettiamo un po' d'olio e le nostre verdure tagliate e fatele soffriggere per almeno 5 minuti. Per farle stufare metteteci o un pochino di acqua calda oppure, se volete, anche un goccio di vino. Passati 5 minuti mettete il concentrato di pomodoro, basta un cucchiaio, e la passata. Infine mettete anche del basilico, ma spezzettatelo con le mani e non tritatelo col coltello, altrimenti diventerà amaro. Ora coprite e fate cuocere per 15-20 minuti. Nel frattempo cuociamo la pasta in acqua leggermente salata. Se il sugo risulterà leggermente ristretto, potete allungarlo con un goccio di acqua di cottura della pasta. Ora scolate la pasta e mettetela nel sugo e fatela saltare per qualche minuto. Impiattate la vostra pasta. E infine spolveratela o con del parmigiano o con del pecorino. Buon appetito! 2 parole solo per chiudere il video. Quello che avete visto è la ricetta di mia madre. Però il sugo finto non ha una ricetta vera e propria fisica e la ricetta cambia non in base alla regione, ma in base alle mamme. Perché, ripeto, veniva fatto con quello che c'era in casa. Quindi c'è chi ci mette per esempio un goccio di vino, chi ci mette il prezzemolo, chi ci ha messo, non so, la maggiorana, oppure c'è chi ci ha messo la noce moscata. Insomma, a seconda di quello che c'era dentro casa, si metteva per fare questo sugo finto. Questa è la mia, anzi, è quella di mia madre.
però chiaramente voi potete fare quello che desiderate. Poi se andate in giro su internet e vedete le altre ricette, ognuno ha la sua versione, perché il bello di questa ricetta è proprio questo, è personale. Bene, io vi ringrazio, noi ci vediamo al prossimo video e tanti saluti, ciao!